via ripamonti questa grazie grazie no amiche devo parcheggiare devo parcheggiare oh qua qua dico qualcosa a questi via diciamo è rosso autoscuola venus non si fa che è un'altra scuola venus ciao ragazza buona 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 che io ragazza che io che io si sto riprendendo che stende che stende che stende che stende quante robe buona rara buona macchiappola c'ha il culotte buona cosa che la scrittura beccioni Oh, sta qua, sta qua che guarda, dì qualcosa Non comprai dai cilindri Che ho i cartieri Buongiorno Guardate, mangio in giro, mangio in giro Come va? che mi c'è tutto, tutti ricordi tempo passato una sangona sulla mia via mi stira la mira mi stira la mira mi stira la mira mi stai scaricando piccola Cassie guardate l'incanto guardate l'incanto guardate l'incanto